Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself. Una appassionata da tempo? Da un trentennio. Sting, da quanto lo aspettava? Da Torino, quando l'abbiamo visto insieme ai Police. Per me è la decima volta. Di dov'è lei? È in provincia di Milano. Mi piace Sting, ma più che altro mi accoda. Non verrà tutti i giorni a Brescia, perciò bisogna prendere l'occasione. Gordon Sumner, in arte Sting, punge ancora. Nel Symphonicity Tour qui a Brescia snocciola in due ore le grandi hit dei Police, ma anche dello Sting solista, tirando fuori una verve che fa invidia ai suoi 60 anni. Subito dopo l'entrata in scena, Sting inizia a cantare Every Little Thing Does Its Magic e incita il pubblico in italiano, lingua che ha usato per tutto il concerto, a cantare più forte. Poi saluta. Buonasera a tutti. Grazie. Sono felice di essere qui in Brescia per la prima volta. Sting continua accompagnato dall'Ensemble Symphony Orchestra diretta dall'avvenente Sarah X con Englishman in New York e Roxette. I don't drink coffee, I drink tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. Il ritmo è sostenuto fino a Every Breath You Take. La piazza si alza in piedi e il resto del concerto è un duetto tra il cantante inglese, ormai toscano, e i 3200 spettatori. A concludere in bellezza Desert Rose e Message in a Bottle con una piazza loggia calda e incantata. Sting è fantastico, una voce perfetta, una presenza che riempie il palco e coinvolge gli spettatori. Stupendo, veramente. È un ritorno al passato, ma rivissuto con un entusiasmo di adesso. Stupendo, meraviglioso. Da dove venite? Da Como. Lui è sempre veramente eccezionale, bravo e sa tenere il pubblico.